Vincenzo Salemme. Vincenzo Salemme ospite a domenica in oggi pomeriggio fra i vari ospiti di Maravenier. A domenica in ancora una volta troveremo l'attore napoletano Vincenzo Salemme. Quest'ultimo, inoltre, è anche uno sceneggiatore e regista. Nel salotto del programma di Rai 1, oltre della sua vita professionale, parlerà anche di quella privata, tra cui anche della moglie. E a proposito di quest'ultima, l'avete mai vista? Chi è Valeria Esposito? Senza ombra di dubbio Vincenzo Salemme. Attore molto amato dal pubblico, tuttavia quest'ultimo preferisce tenere privata la sua vita sentimentale. Nelle interviste che rilasciata a giornali o trasmissioni televisive ha sempre detto che la moglie, Valeria, è l'amore della sua vita. Donna l'ha conosciuta mentre si trovava alla festa dell'Unità nel capoluogo campano. In quell'occasione l'artista partenopeo recitava in uno spettacolo e lei faceva parte dell'organizzazione. Non lo sapesse, marito e moglie hanno una differenza d'età di ben 11 anni, ma il loro sentimento è autentico e dura da oltre 3 decenni. Salemme, che per tempo ha vissuto di ansia inespressa, grazie a 3 anni di psicoanalisi, per sua fortuna è riuscito a gestire questo lato del suo carattere. In più, l'ospite odierno di domenica in ha un sogno nel cassetto, ovvero quello di con un grande attore hollywoodiano, uno su tutti Jim Carrey. Continua dopo la foto, Vincenzo Salemme e la moglie Valeria Esposito. Vincenzo Salemme e il periodo che aveva forte ansia qualche tempo fa. Vincenzo Salemme ha rilasciato una lunga intervista ad Agospia, il noto portale diretto da Roberto D'Agostino. Il noto attore napoletano si era confessato a 360 gradi, parlando anche di uno dei più difficili della sua vita. Non significa che io, come altri, non abbia conosciuto disagi di altro tipo. Ho una vena malinconica che le persone spesso non si aspettano. Stato in analisi, quando ho attraversato un momento privato molto difficile, approfondendo poi rapporti che ci sono tra psichiatria, psicanalisi e psicologia, ha confessato l'artista campano.